Un ragazzo d'acqua ci fa nel posto saluto il più grande nuovo parcoci della riviera ad un'antica. Grande Antonio sei il meglio. Antono va, Antono, boccali, boccali. Un grande ringraziamento a Paolo Tone. Grazie a voi, Paolo, Paolo. Paolo Corbeza è tutto avvicinato che ci hanno fatto fare questa festa. Grazie a voi che stasera sapevo, un po' la devo dire come la penso, sapevo che c'era una serata al Biblos, qualcuno c'era un cataprico con Biblos. Un grado onore, grazie. Un grado onore, Biblos, non è facile, grazie. Qui siamo nel privé. Il giardino estivo, oh il giardino estivo. Ti fa cagare, Biblos, guarda. Carmela! Sei Alec! Per noi. Grande Fedi. Tutto per noi. Grande Fedi. Grande Alec. Grande Fedi. È un filmino, è un filmino. Grande Fedi è per noi. Ti vogliamo tutti bene, a Goana ti vuole bene. Grazie a Goana. Quante cose ci avete fatto oggi?